I pioppi d'argento si piegano sull'acqua, tutto sanno, ma non lo diranno. Il giglio della fonte non urla la sua tristezza. Tutto è più degno che l'umanità. La scienza del silenzio, di fronte al cielo stellato, l'hanno soltanto il fiore e l'insetto. La scienza del canto per il canto l'hanno i boschi mormoranti e le acque del mare. Il profondo silenzio della vita sulla terra se lo insegna la rosa aperta sul roseto. Bisogna diffondere il profumo chiuso nelle nostre anime. Bisogna essere canto, luce e bontà. Bisogna aprirsi per intero di fronte alla notte nera, perché ci riempiamo di rugiada immortale. Bisogna coricare il corpo nell'anima inquieta. Bisogna accecarsi gli occhi con la luce dell'aldilà, nell'ombra dei cuori, e strappare le stelle che ci ha dato Satana. Bisogna essere come l'albero, che è sempre in preghiera, come l'acqua del fiume, fissa all'eternità. Bisogna lacerarsi l'anima con artigli di tristezza, perché c'entrino le fiamme dell'orizzonte astrale. Allora, nell'ombra del cuore tarlato, nascerebbe una sorgente d'aurora tranquilla e materna. Sparirebbero città al vento e vedremmo passare in una nuvola Dio.